È finita in una tragedia un'escursione organizzata dalla Fondazione Anfas di Palazzolo Acreide, un piccolo centro in provincia di Siracusa. Un bimbo di 10 anni, Vincenzo Lantieri, che partecipava insieme al fratello disabile alla gita, è salito sulla copertura di un pozzo artesiano che avrebbe ceduto al peso facendo precipitare il piccolo in acqua. Un volo di almeno 7 metri, il pozzo profondo 15 era pieno per la metà e non ha lasciato scampo al bambino trovato morto dai vigili del fuoco chiamati dagli operatori della Ollus. Sotto shock, ricoverata con qualche contusione all'ospedale di Siracusa, invece era l'educatrice della Fondazione Anfas, Doniamo Sorrisi, che ha provato invano a soccorrere il bambino. Secondo le prime ricostruzioni, ma la dinamica è ancora incerta, accortasi di quanto era accaduto, la donna, una 54enne, ha provato a scendere lungo le pareti del pozzo, che nel primo tratto ha una serie di appoggi in mattoni. Probabilmente l'operatrice, presa dal panico, ha perso l'equilibrio ed è scivolata, ma non sarebbe precipitata in acqua. I vigili del fuoco sono riusciti a recuperarla e l'hanno affidata alle cure del 118. Vani invece i tentativi di aiutare il bambino, che è finito in acqua e probabilmente affogato. Nei prossimi giorni verrà eseguita l'autopsia sul corpo del bambino, che chiarirà le cause della morte. L'incidente è avvenuto nella campagna di Palazzolo Acreide, in contrada Falabia, dove un gruppo di ragazzini partecipava a un campo estivo. Oggi la Ollus aveva organizzato una gita, ieri i bambini avevano partecipato a un laboratorio. Le attività coinvolgono i bambini con disabilità e bimbo normodotati, con l'obiettivo di creare la massima integrazione. Secondo quanto ricostruito al momento, a un certo punto il bambino sarebbe salito sulla copertura del pozzo e avrebbe iniziato a saltare. Il chiavistello avrebbe ceduto e la copertura si sarebbe rotta. Alla scena avrebbe assistito l'operatrice, che avrebbe cercato di scendere giù. Siamo subito intervenuti in quanto ci è arrivata la chiamata di soccorso. Una volta arrivata sul posto, la squadra dei carabinieri, i vigili del fuoco, si sono immediatamente calati nel pozzo e sono riusciti a recuperare la donna in vita, che è stata affidata ai sanitari. Purtroppo per il bambino non c'è stato nulla da fare, abbiamo tentato il possibile, ma quando l'abbiamo recuperato era già morto. Questo quanto dichiarato dal comandante dei Vigili del Fuoco di Siracusa, che ha coordinato le operazioni di soccorso. La vittima aveva 2 fratelli, uno di 18 anni e uno di 4. Per il lutto sono state sospese le celebrazioni in onore del patrono del paese, San Paolo, una festa molto sentita e partecipata. Sindaco, per la sua comunità una tragedia immane incredibile. Non ci sono parole, siamo sgomenti di questa tragedia. Vedere un bambino morto in quel modo mentre giocava in un'attività bellissima che stavano svolgendo assieme a ragazzini con disabilità, in questa bella campagna di Palazzolo Acreide, vedere una mamma straziata, un papà. Io, essendo papà, che papà e mamma capisce che cosa si prova oggi.